Amici rossoneri, è il momento di scendere in campo, perché è tornato il Fanta dei milanisti. In palio ogni giornata ci sono maglie ufficiali del Milan, buoni Amazon da 100 euro e, tra i premi finali, iPhone 16, MacBook Pro 14 pollici e molto altro. 270 crediti per la rosa, mercato sempre aperto, ma soprattutto solo milanisti. Sfida gli speaker di Radio Rossonera e gli altri ascoltatori. L'iscrizione costa solo 19,99 € per tutta la stagione. Vai su fantalgoritmo.it/Radio Rossonera e affrettati, perché in caso di spareggio vince chi si è iscritto prima. Amici di Radio Rossonera, buongiorno, ben ritrovati qui su Obbligo di Riscatto, martedì 19 agosto 2025. Un saluto da Enrico Boiani, anche quest'oggi per tutta la settimana con me Giacomo Mirandola. Ciao Jack. Ciao Henry, buongiorno a tutti. Allora, buongiorno soprattutto come sempre a chi ci supporta attraverso i like, quindi attraverso il tasto mi piace, attraverso i commenti, le iscrizioni, le condivisioni. Ragazzi, continuate così, siamo tornati a pieni ranghi con tutti gli appuntamenti, quindi continuate a supportarci. Grazie davvero di cuore a tutti coloro che lo faranno. Dobbiamo oggi, Jack, parlare di un pochino di questioni, sia in entrata che in uscita, che in realtà in rosa, perché dobbiamo parlare della questione Leao, dobbiamo parlare di Okafor, naturalmente della punta, quindi soprattutto di Rasmus Højlund e di qualche uscita. Ti faccio la domanda che mi fa sempre il direttore: da che cosa vuoi partire? Allora, partiamo da chi la maglia del Milan la vestirà speriamo molto a lungo, quindi da Rafael Leao, direi, dalla strettissima attualità. Allora, oggi giornata importante per Rafael Leao perché, come sapete ormai, durante Milan-Bari, dopo aver segnato, ha avvertito questo indurimento del polpaccio. Oggi dovrebbero arrivare i responsi, le risposte relative alle sue condizioni per capire se è un nulla di fatto e quindi se è abile e arruolabile per la partita contro la Cremonese che darà il via al campionato del Milan, oppure se magari sarà meglio, ed è meglio magari aspettare, essere un pochino più ragionevoli sulle sue condizioni, soprattutto se dovesse avere un piccolo problema, e quindi evitare, sia per la partita con la Cremonese che dovesse avere poi una lesione anche per quelle successive, magari rimandare eventualmente il suo esordio in Serie A dopo la sosta. La questione Leao, che tiene banco perché comunque è un pochino, diciamo, la punta di diamante del Milan in questa stagione, rischia di bloccare in parte anche un pochino il mercato. Perché? Perché Noah Okafor è praticamente addirittura d'arrivo verso il Leeds per una cifra che, anche qui ci sono pareri discordanti, chi dice 21 milioni di euro bonus inclusi, chi dice 15, cioè 13 sterline, tra i 15 e i 20 potremmo, diciamo, risolverla così. La cessione di Okafor, che è ormai praticamente quasi cosa fatta, rischia di essere messa un secondo in stand-by se Rafael Leao dovesse, diciamo, avere qualcosa di un po' più serio in attesa appunto di questi esami. Non è in discussione la cessione di Noah Okafor, è in discussione forse la tempistica, cioè cerchiamo di capire che cos'ha Rafael Leao, se sta bene Okafor vai pure al Leeds, se invece c'è un problema Noah devi aspettare un secondo perché forse per la Cremonese ci servi. Ecco, questo è un pochino lo stato dell'arte, Jack. Siamo legati ai responsi su Leao per una cessione di Okafor che forse faceva molto comodo. Sì, sicuramente, specialmente a quelle cifre, ne abbiamo parlato diffusamente anche ieri. Alla fine, sia che siano 15, sia che siano, diciamo, più a ridosso dei 20, è comunque una cifra superiore a quanto il Milan lo pagò 2 o 3 anni fa, ora non ricordo esattamente, e comunque non mi sembra che l'Okafor del Salisburgo fosse peggiore dell'Okafor attuale del Milan, cioè non credo che abbia fatto un miglioramento l'attaccante svizzero in questi anni, eppure il Milan riesce a venderlo a una cifra più alta, non tanto per un discorso di plusvalenza, che la plusvalenza sappiamo che è particolare, ma proprio a una cifra superiore rispetto a quella a cui l'ha pagato quando lo acquistò dal Salisburgo con quella trattativa lampo che è tenuta un pochino nascosta e segreta per tutti. Ora, Leeds, che tra l'altro ieri è esordito in Premier League, ha vinto nel Monday Night contro l'Everton di Jack Grealish, e
un trasferimento che avrebbe senso nel complesso delle cose, e io non credo che la situazione Leao andrà poi in maniera così pesante a bloccarlo. Per quanto riguarda Leao, secondo me non ha tanto senso affrettare i tempi, nel senso che adesso non vuole essere ovviamente una gufata o nulla del genere, però il calendario ha messo di fronte al Milan le prime 2 giornate, la Cremonese e il Lecce, poi la sosta. Ora, io sono convinto che con una certa dose di attenzione si possa portare a casa bottino pieno anche senza Leao in queste prime 2 gare. E quindi, anche se il problema non fosse estremamente grave, io eviterei di forzare il recupero. Sicuramente Okafor aiuterebbe, ma comunque davanti qualche opzione già pronta adesso da far giocare fin da subito ci sarebbe, anche senza trattenere Okafor. Sì, assolutamente. Hai Pulisic, hai Jimenez, c'è ancora Chukwueze in rosa, Salmaker che comunque può agire anche un pochino più avanzato rispetto a come l'abbiamo visto contro il Bari. Fatto sta che il reparto offensivo, nonostante a detta di tantissimi, anche tifosi, ce l'avete scritto in tanti nei commenti, la difesa magari è il reparto un pochino più da sistemare, da provare a migliorare, dopo che hai sistemato e migliorato centrocampo e attacco, ma detto questo l'attacco proprio sembra essere il reparto più non lo so, bisognoso di acquisti per il Milan, perché siamo sempre lì a pensare alla punta. La novità è sempre legata a un infortunio, non però del Milan, ma del Napoli, ovvero di Romelu Lukaku, perché il Napoli si è mosso, si sta muovendo per una punta. Quindi ha chiesto informazioni per Højlund, la risposta del Manchester United è stata praticamente la stessa che è stata data al Milan, quindi prestito oneroso 5-6 milioni, diritto di riscatto molto alto, oltre i 40-45 milioni, e da lì non si scappa. È ovvio che è una sfida adesso tra Milan e Napoli. Il Milan poi ha anche altri nomi, vi abbiamo detto di Nicolas Jackson, vi abbiamo detto di Arocco Daré, di Embolo che è stato poi proposto anche al Napoli nelle ultime ore, proprio perché anche il Napoli sta cercando la punta. Insomma, c'è questa sfida tra Conte e Allegri un po' eterna, o tra il Napoli e il Milan a livello di direttore, tra Manna e Tare, se vogliamo allargarla, per l'acquisto di una punta. In mezzo ci sono gli infortuni di Leao e Lukaku, in mezzo c'è un mercato che tra 10 giorni sta per concludersi e si concluderà. Insomma, non è una situazione proprio sbrogliatissima, ecco, semplicissima. Bisogna arrivare a una quadra e il Milan dovrà trovare un attaccante. Assolutamente sì. La situazione è un pochino delicata, perché comunque il Napoli aveva il suo attaccante titolare, ovviamente Romelu Lukaku, e aveva comunque già fatto un investimento piuttosto rilevante per prendere, tra molte virgolette, l'attaccante di riserva, anche se secondo me nell'idea di Conte erano uno l'attaccante titolare in big match e in Champions, l'altro l'attaccante titolare, diciamo, della media Serie A. E parliamo ovviamente di Lorenzo Luca, altro nome peraltro accostato a più riprese al Milan. È chiaro che l'infortunio di Lukaku, che peraltro è piuttosto rilevante, si parla di anche 3 mesi di stop, rischia di essere già terminato il 2025 dell'attaccante belga, metterebbe tanto sulle spalle di Lucca, e il Napoli probabilmente non se la sente, andando poi, a mio modo di vedere, a prendersi un rischio andando ad acquistare un terzo attaccante, perché poi al momento del rientro di Lukaku si ritroverebbe una situazione non così semplice da gestire come gerarchie. I nomi che sono emersi, come hai detto tu, sono il più forte probabilmente quello di Rasmus Højlund, e ho letto anche quello di Pinamonti, che secondo me per certe dinamiche sarebbe una scelta un po' più oculata, perché Pinamonti invece ti permetterebbe comunque di avere delle gerarchie precise. Højlund, essendo una scommessa, come tante volte abbiamo detto, è un po' più ballerino. Ora siamo qui più o meno sempre a dire le stesse cose. Højlund e Vlahovic sono le due opzioni più calde per il Milan, Vlahovic è la più complessa, e io continuo a pensare personalmente che siano le due opzioni migliori. Le 3 alternative di cui abbiamo parlato ieri, credo che siamo riusciti a manifestarlo sia a livello verbale che a livello non verbale. Nessuna delle 3 ci convince in maniera particolarmente... non ci convincono proprio, è inutile cercare parole particolari, non ci convincono proprio. Vlahovic o Højlund sicuramente hanno un altro tipo di fascino. Certo, ad aspettare, cioè, o si entra in trattative sempre in stile Yashari, in cui arrivano altre offerte per il giocatore, ma il giocatore fa muro e vuole solo venire da te,
ma mi sembra che Højlund non abbia assolutamente questo tipo di volontà ferrea di venire in rossonero, se no a furia di procrastinare e rendere eterne tutte le trattative rischi che ti bagnano il naso, come si dice. Tra l'altro, Jack, è il 19 di agosto, non abbiamo tempo di fare una trattativa a Yashari, perché ricordo che è durata sul paio di mesi, quindi purtroppo non è possibile. Abbiamo 10 giorni, qualcosina in più, arrotondiamo a 2 settimane abbondanti, anche se in realtà è qualcosina in meno, però comunque in questi 10-12 giorni il Milan deve assolutamente andare a prendere un attaccante, deve gestire le uscite, adesso ci arriviamo. C'è una situazione Musa magari ancora semi-aperta, perché il Nottingham è vero che è andato a prendere un altro centrocampista, ma comunque ha manifestato l'interesse. Il Napoli stesso ha manifestato l'interesse per riprese, aveva fatto anche delle offerte per Yunus Musa, e quindi tutte queste micro finestre un po' aperte, semi-chiuse, semi-aperte, da dover risolvere. A tal proposito verranno risolte, immagino, anche le situazioni legate a Isma Benasser e a Yassin Adli, che, ragazzi, volenti o nolenti, sono fuori da questo progetto. Non è una questione di giudizio personale mio, di Jack, vostro, su Adli e Benasser. Ognuno di noi ha un'idea diversa, chi magari li avrebbe tenuti entrambi al posto di altri, chi avrebbe tenuto solo Benasser e rilanciato, chi avrebbe tenuto solo Adli perché ha fatto una stagione interessante o comunque discreta a Firenze, chi invece è contento che vadano via entrambi. Non è una questione di io l'avrei tenuto, io l'avrei venduto, io li avrei tenuti entrambi, li avrei mandati via entrambi. Non è una questione di giudizio, è una questione del fatto che sono fuori dal progetto del Milan per decisione del Milan. Fine dei discorsi. Benasser anche e soprattutto per questioni economiche, nel senso che all'ordo è il più pagato della rosa e quindi costa Ismail Benasser. Adli per questioni credo ancora di più tecnico-tattiche, nel senso che sono state fatte altre scelte per il centrocampo e queste andranno risolte queste situazioni in uscita. C'è stato anche un interessamento dall'Arabia per Youssouf Fofana, ma molto molto tiepido, nel senso che ci sono tanti nomi per il centrocampo, credo fosse l'Ala Ali, la squadra interessata, tanti nomi fatti, tra cui anche quello di Zaccaria, tra cui Locatelli stesso, che è stato ricercato. È ovvio che molto tiepido, il Milan non vuole cedere Fofana, poi Jack, io qui con la rabbia, col Milan di quest'anno alzo le mani, nel senso che tutti hanno una cifra sulla fronte, ma non credo che a 10 giorni dalla fine del mercato sia il caso di Youssouf Fofana. No, cioè, non vorrei nemmeno prendere in considerazione questa ipotesi. Infatti noi ovviamente molto professionali lo abbiamo detto per dovere di cronaca, ma confido che il nome di Fofana non uscirà più in alcun obbligo di riscatto da qui alla fine della sessione di calciomercato, ma che ne parleremo solamente nei post partita e nei vari lanci, nei vari talk. Per quanto riguarda invece il discorso di Adli Benasser, mi stupisce personalmente, soprattutto per quanto riguarda Adli, a giudicare, perché per me ha fatto una stagione, soprattutto nella sua prima metà, positiva a Firenze. Poi dopo il mercato comunque importante, proprio a centrocampo che fece la Fiorentina a gennaio, ha perso gioco forza un po' di posizioni nelle gerarchie. Però mi stupisce che abbia così poco mercato. Se penso comunque a, per esempio, Noah Okafor, che di fatto è un giocatore ormai già venduto o quasi prossimo, diciamo, al suo trasferimento al Leeds, che ha giocato una prima parte di stagione non particolarmente brillante e sostanzialmente non ha giocato la seconda parte di stagione in prestito a Napoli, eppure ha molto più mercato di Adli. No, magari non alle stesse cifre, sappiamo che gli attaccanti vengono valutati sempre cifre molto importanti, però mi sembra che proprio ci sia davvero poco mercato per Adli. Per Benasser lo capisco un po' di più, perché Benasser c'è il discorso comunque dell'ingaggio che citavi tu, è un giocatore chiaramente di caratura estremamente importante, ma che dopo quel grave infortunio rimediato in quel malaugurato derby di Champions League non è più tornato, non è più riuscito a tornare ai suoi livelli, ha iniziato a entrare un pochino in un loop di problemi fisici, a Marsiglia ha trovato spazio ma non ha fatto probabilmente bene quanto ci si sarebbe aspettati e insomma capisco un po' di più perché abbia meno mercato. Ovviamente mi dispiace perché negli occhi abbiamo tutti il Benasser, quello dominante. Prime, come dicono i giovani o quelli bravi, il Benasser Prime.
Vi daremo aggiornamenti durante il corso della giornata, ragazzi, sia su Rafael Leao, le sue condizioni, sia sulla cessione di Okafor che su questa sfida Napoli-Milan per Rasmus Højlund, ma in generale per una punta nelle prossime giornate di mercato. Io saluto e ringrazio Giacomo Mirandola. Jack, ciao. Ciao, grazie a te, grazie a tutti. Appuntamenti oggi classici per tutta la giornata. Lunch, talk, non si molla niente e Obbligo di Riscatto torna sempre domani mattina. Con te infatti ci rivediamo domattina, un saluto e un abbraccio anche da parte di Enrico Boiani, vi aspetto sia alle 13 che alle 16. Ciao! Amici rossoneri, è il momento di scendere in campo, perché è tornato il Fanta dei milanisti. In palio ogni giornata ci sono maglie ufficiali del Milan, buoni Amazon da 100 euro e, tra i premi finali, iPhone 16, MacBook Pro 14 pollici e molto altro. 270 crediti per la rosa, mercato sempre aperto, ma soprattutto solo milanisti. Sfida gli speaker di Radio Rossonera e gli altri ascoltatori. L'iscrizione costa solo 19,99 € per tutta la stagione. Vai su fantalgoritmo.it/Radio Rossonera e affrettati, perché in caso di spareggio vince chi si è iscritto prima.